In questa lezione impareremo un altro gruppo di sostantivi, e cioè alcune componenti della struttura urbana. Strada, strasse, marciapiede, bürgersteig, incrocio, jubafat, semaforo, ampel, strisce pedonali, bussgänger, jubagan, autostrada, schnellstrasse, vicolo, gas, curva, curva, area pedonale, bussgängerzune, corsia, faban, ponte, brücke, sopraelevata, überführung, fermata dell'autobus, bushaltestelle, sottopassaggio, unterführung, pista ciclabile, Fahrradweg, parcheggio, parkplatz, tunnel, galleria, gallerie, cartello stradale, fuck your shield, bivio, kreuzung, piazza, plaz,